Morge! Salite! Tu non vieni, Homer! E che? Per guardare mia moglie trascorrere il resto della sua vita tra le braccia di un altro uomo? Non ci penso proprio. Addio! Homer, no! Abbiamo detto addio! Ascoltani, Homer! Hai vinto tu! Il cuore di Marge ti appartiene e io non potrei mai e puoi mai comprarlo! Medico! Non c'è niente per me su quell'elicottero. Tite, sbaglia, uomo! Carl! Carlson! Arti, grazie per avermi salvato la vita. Ora, se non sbaglio, abbiamo in sospeso un milione di dollari. Ma possiamo prendere i suoi soldi? Oh, non posso prendere i suoi soldi! Non posso stampare i soldi miei! Devo lavorare per i soldi! Ma non è meglio schiantare una volta per tutte? Senti, Homer, se c'è una cosa che avresti dovuto imparare è che io sono ricco, ricco, ricco! E ora vi dico... Vi dico... Adio! Io sono Arti Ziff! Sono molto grato di Arti Ziff, Marge Quel piccoletto mi ha salvato la vita, sai? È il nostro matrimonio con la sua ultima invenzione il rossa convertitore Buonanotte, papi! Buonanotte, tesoro! Lui è un perdente, Marge Piantalo! I traveled the world in the seven seas I am watching you through a camera Allora!